E parliamo ora di sport. Come 7 giorni fa Mantova sciupa un'ottima occasione per portare a casa la vittoria. A San Marino i biancorossi avanti 2-0 con Zaninelli e Pettarin per poi farsi raggiungere nella ripresa. Il Mantova incappa nel solito vizietto e ancora una volta getta al vento un doppio vantaggio. Allo Stadio Olimpico di San Marino non succede nulla per 25 minuti prima dell'improvviso guizzo di Fonte, che addomestica un buon pallone e lo serve a Zaninelli per il facile 1-0. Il San Marino va in confusione e dopo 2 minuti il portiere bianco-azzurro russo smanaccia un cross di 5, consentendo a Pettarin di appoggiare nella porta sguarnita per poi lasciare libero spazio all'esultanza. Sulle ali dell'entusiasmo il Mantova ha pure la palla buona per il 3-0, ma il pallonetto di 5 esce di poco a lato. La musica cambia completamente nella ripresa e all'11° minuto il capitano biancoazzurro Poletti serve ad Antoni un facile pallone per la segnatura che riapre la partita. 10 minuti dopo la rimonta si completa, punizioni di Poletti, difesa ferma e la Padula in mischia trova la zampata vincente. I biancorossi provano a reagire e Pettarin ha una buona palla che però spreca da posizione vantaggiosa. Alla fine il Mantova deve accontentarsi del pareggio e ci vuole un super Mirko Bellodi per fermare in 2 occasioni lo scatenato La Padula.